Mezzogiorno scopriamo i titoli dell'attualità. Secondo giorno di sessione all'Assemblea di Corsica, dove si parlerà ambiente e PADUC, un ambito più sereno che ieri. I consiglieri hanno adottato un budget supplementario senza scrivere 90 milioni per Corsica Ferries, ciò che va contro l'aumento di brevetti in questo rischio di messa sotto tutela dell'istituzione. E Jim di Gorti ritrovano una competizione internazionale a Corsa Restonica Trail, fa parte oramai di un calendario di 30 prove mondiale dell'Ultra Trail, una riconoscenza per il lavoro di benevolenti in cui un lato economico importantissimo per il centro Corsica. Saluto a tutti, benvenuti in questo Corsica Prima. Principiamo dunque in cui la politica e l'Assemblea di Corsica che tratta stamane di Ubaduc e dell'ambiente. Ne parleremo da qui a poco in cui Dominique Moret, ma bultiamo un altro soggetto supplementario a sapere che è stato adottato ieri sera senza provvisionare 90 milioni di euro che ha deciso a Corsica Ferries, un cifro che rende più teso d'orna i rapporti tra il brevetto e la maggiorità territoriale. Il riporto di Marc-Antoine Renucci e Marion Fiamma. In questo dibattito è un altro budget supplementare di un gruppo di dritta che ha picchiato più. Debiti a un livello troppo alto, carichi di funzionamento che crescono, sono stati numerosi rimproveri, prima da Xavier Lacombe e poi dopo da Jean-Martin Mondolò. On sait très bien qu'il y a une masse salariale GVT à Bondo qui a explosé. Nous n'avons pas su comprimer nos charges de fonctionnement et la maison, du point de vue financier, il faut que les Corses le sachent, indépendamment de l'amende qui vient aggraver cette situation, est en train de sombrer. Altra critica di un soffio nuovo, ripresa da Jean-Christophe Angelini. Un risico di un budget mica sincero, che i 90 milioni a pagare a Corsica Ferries non ci sono mica scritti. Sta lì occupata la maggior parte di scambi, palisando di noi relazioni pessime di maggiorità territoriale in cui Stato. Là, je l'ai dit publiquement, et je n'ai pas d'état d'âme à le redire ici. On a un peu l'impression d'être pris en otage entre un État qui décidément persiste dans la mauvaise attitude et un conseil exécutif qui nous dit voilà, si vous avancez, on meurt. Si vous reculez, on meurt. Alors qu'est-ce qu'on fait? Un estro militare approdato di noi da Paul Félix Benedetti. Il gruppo che rinfronta e lo sostenuto il Consiglio esecutivo in duotto, giustificandosi di questa scelta. Il y a des logiques de guerre quand on est à ces niveaux-là de rupture économique. Ça veut dire que moi je considère qu'il y a des compagnies qui n'ont peut-être plus envie de rester en Corse. Nous on va rester politique. On va voter, Président, votre budget supplémentaire, tout simplement parce qu'on veut acter qu'on ne veut pas que cet argent serve à payer un racket organisé avec la complicité de l'État. È stato adottato un budget supplementario, malgrado la dritta che ha votato contro e avanziamo che non ha mica partecipato. E poi stiamo nei dibattiti sono appassionati, le leggi trattano d'ambiente. Dominique Moret saluta e vi ritroviamo in diretta davanti all'Assemblea di Corsica. Un rapporto di aspettato per sapere se il piano di acconciamento e di sviluppo durevole o Baduc protegge abbastanza l'ambiente. Infatti, Frédéric, si tratta di un'evaluazione di UPADUC di vedere se protegge abbastanza e se rispondi ai bisogni che sono stati identificati quando è stato votato nel 2015. C'è stato parecchi affari che sono intervenuti. Per indetto, si è detto quando UPADUC è stato votato, cioè 3 anni per riflettere, per vedere come essere messo in opera. Dopo la carta è cascata in tribunale amministrativo e poi dopo ci sono stati altri leggi che sono stati votati, come per indetto la legge Elan, che cambia un po' lo spirito di a maniera da conciare l'urbanismo in Francia. Dunque si tratta di vedere esattamente oggi a ciò che noi siamo, per chi i meri un po' mica vai sul piano locale di urbanismo, se è più complicato che prima o mica, chi ne di definizione di spazi strategici agricoli. Dunque c'è una manza da fare così, che si tratta di evaluare. C'è 6 mesi per farlo, sono i servizi di agricoltività che l'hanno da fare, in parte i servizi di agricoltività stessa e in parte i servizi dell'agenzia dell'urbanismo. L'idea è di ultare davanti all'assemblea da qui a 6 mesi, di vedere esattamente ciò che ha avviato e ciò che non ha mica avviato e tanto di proporre altre modificazioni per darsi per fare che questo documento rispondesse ai bisogni, viene di favorizzare lo sviluppo e proteggere i terreni agricoli e l'ambiente.
Cosa ne pensa giusto appunto l'opposizione? L'opposizione, diciamo che i dibattiti continuano, non hanno mica parlato tutti i consiglieri, ma Paul Quastana di un gruppo Corre in Fronte ha detto che per conto suo è stata contenuta di Vao Paduc perché i terre agricole non sono mica stati protetti, c'è mica di più agricoltori che prima. Se tu si vede l'indicatore economico del 2015 e qui del 2021 non c'è mica stato progressi di vari, per conto suo un'evaluazione a 6 mesi e contenuta questa evaluazione si può fare in 2 o 3 minuti come l'ha fatta ieri. Qui c'è la critica di Paul Guastana e poi c'è stato di Marie-Thérèse Mariotti, la consigliere di dritta che è di Meri di Piadi Orientali, e che ha mintuato che per conto suo c'era molti sforzi a fare per fare di maniera che sul documento potesse essere un arnese per i meri e mica qualcosa che viene a costringere lo sviluppo. E poi per conto suo di no, si parla molto dell'agricoltura, di preservare le terre, ma non c'è nulla che è stato fatto per fare di maniera che l'agricoltura giusto appunto si installasse in queste terre qui. Dunque si capisce che c'è stato parecchi critiche, non si sa parlare qual è che ha dato o mica, posto che i scambi continuano. Dominique Morin in direct, in cui le nostre squadre tecniche in Sugiale continuano a greva di fattori di un nebbio, 993 hanno piantato il lavoro di poi luni a Diama di OSTC e a ZGT si lagnano di condizioni di lavoro in cui una crescita dell'attività a direzione delle spardie o lavoro della gente non sono mica presente tra gli altri bustieri. Stiamo sentendo barre di Nicola Panzi. Ci lavoriamo con questo sistema di seccabilità e a Bosta dice oggi che c'è per fare questo progetto qui c'è 600 metri quadrati. Oggi siamo 10 fattori da 80 metri quadrati. Allora noi diciamo prima 3 dei luoghi di 600 metri quadrati e dopo parleremo di seccabilità. In giustizia si deve compiere oggi il processo di Morad Akaush, giudicato davanti all'assise di Ugismonte. Questo detenuto di accusato di aver ferito a coltellata 2 guardiani di prigione di Orgo, tramendo hanno testimoniato ieri uso castigo François Albert Bernardi in cui Cristian Giuliano. Ieri si compie tardi l'udienza. Le vittime hanno via la parola per contare la visione di fatti sul giorno 2 gennaio 2018, il giorno della sua aggressione. La prima vittima, Awara e Ginorsa, ti piange, dice sono morto quella sul giorno 2. Di pigniva, ti coltellate che lo si via e il capo che gli toccano l'osse, a sala e cudrata dai soddetti. La seconda pia la parola è Antonio Orsino, spiega i diritti e i doveri dei sorveglianti in prigione. Durante l'aggressione dice che Morad Akaush mugliava all'arba a ogni coltellata, anche lui, non avevano mai avuto problemi, ma io non con lui. Morad Akaush invece conta che non aveva nulla di motivazione radicale, non aveva nulla contro l'amministrazione, non aveva solo contro le 2 vittime piatte da ridere a sua tenuta ufficiale. Si aspettava a parola degli avvocati della difesa per far valere le condizioni di incarcerazione, la spontaneità dei fatti, secondo lui. La parte civile è la prova di dire che c'era una vera volontà di tombare e che i motivi non si possono spiegare. Ma non sarà a pregura che per la parola per la requisizione l'accusato rischia sino a reclusione criminale a perpetuità. Un anno dopo la creazione dell'associo Donei Gorsi, che aiuta le vittime di violenza nei corpi, ha aperto un scagno in Pedranera e persone potranno così incontrare l'avvocato per un accompagnamento giuridico, un servizio messo in opera di noi. In Bonivasio stiamo sentendo Janine Bonaggiunta, una delle 3 avvocate specializzate che riceverà le vittime per liberare la parola. Il y a beaucoup d'omerta et elles ont droit à la parole et elles ont cette liberté de parole comme toutes les autres femmes. Et j'avais envie de leur dire et de leur faire passer le message. Et l'association, bien sûr, qui fait très bien son travail, finalement a besoin aussi de juristes, mais a aussi besoin de gens qui sont extrêmement investis dans la cause. In nome di salute l'Accademia di Gorsi ha pubblicato il suo bilancio settimanale non la Covid, vede tutti gli stabilimenti sono aperti, ma 29 classi non 2257 socchiose, 133 elevi sono stati pistigati positivi, vale a dire 0,28% degli effettivi.
L'esta de prossimo sebo vatte o restonic trail il potere partecipa a una prova mondiale, sta competizione è stata scelta per essere scritta nanta un calendario di 30 corse internazionali di ultra trail e mira a promozione di montagna corsa e precisione in cui André Marchiani. Di luglio Ghibane si viu reguidi o Restoniga Trail aveva un altro senso. Per la sua 14ª edizione, l'avvenimento che ne è già quasi 1500 partecipanti ogni anno ha strappato un label di qualità, quello dell'Ultra Trail Mont Blanc World Series. Risultato, a corsa di Centro Gossega sarà in un gruppo di 30 percorsi più famosi del mondo, a Paraguay, Guinea, gli Stati Uniti, l'Italia, Spagna, Hong Kong, Thailandia e dunque un Mont Blanc che noi eremo qui. Un lato positivo per i partecipanti di Sano a Dappa di World Series, questi qui vinceranno punti chiamati Running Stones che conteranno per la grande finale che si scioglierà da agosto in Chamonix. Ma le conseguenze saranno economiche per i rudioni e gli organizzatori. Su un label di qualità potrebbe far bene assai di più partecipanti a Restoniga Trail e promuovere sempre appena di più a destinazione corsa e montagnosa. E con l'attualità volterà a 7 ore in 4 miliardi ci troviamo a 8 ore per un notiziale. Buon appetito e a stasera.